Emanuela Dalla Libera, Livorno. Buonasera, benvenuta dentro questo tempio della cultura. Prego. Emanuela Dalla Libera viene dalla Toscana, vero? Sì, in realtà sono veneta. Anche se è veneta. Noi abbiamo avuto un lungo dialogo alcuni mesi fa. A distanza, nel corso del quale abbiamo presentato questo testo, eccolo qui, Esiuchia, Sedimentare il tempo, di Gilgamesh Editore. Emanuela Dalla Libera è uno spirito cosmopolita, docente di materie letterarie, di profonda sensibilità che ha ricercato ora in Toscana un equilibrio intimo, necessario per, diciamo, avere un rapporto col mondo, con la vita più disteso, più sereno, e lo ha fatto attraverso il legame diretto con la natura. Prego. Grazie. Sì, ringrazio la signora Marisa Vigo per quello che ha detto, è profondamente vero. La mia poesia è frutto proprio di questo trasferimento dalle terre venete alle terre della Maremma. La natura sicuramente, la natura in cui vivo sicuramente è fonte delle mie poesie, ma lo è anche la vita appunto cosmopolita che ho condotto prima. Da queste mie esperienze io ho tratto materie di riflessione per le mie poesie, ve ne leggo adesso un paio. Vorrei leggervi da prima, Non mi chiedo che colore avrà il cielo. È una poesia che è stata premiata al Centro Studi Campagnani di Marradi, e nella quale esprimo un pensiero in cui credo profondamente, ossia l'intenzione di non aspettarsi mai nulla, ma di godere delle cose che si hanno, soprattutto in questo contesto storico in cui forse noi siamo anche dei privilegiati dal momento che ci sono persone che non hanno nemmeno la certezza dell'esistenza. Non mi chiedo che colore avrà il cielo domani, né con quali suoni il mondo scioglierà il velo delle fate morgane sui nubi assopiti in orizzonti lontani. Raccolgo ogni giorno in ampolle miniate la rugiada venuta a sopire il bruciore di ieri e al vento affido i rumori distorti dell'anima in pena, che lontano li porti a svanire, che altre parole addolciscano labbra ferite da salsedine aspra tra i sogni periti sull'orlo del chiaro e altri sguardi catturino spazi importi al riparo del buio. Una quiete sommessa tingo ogni istante dai varchi infiniti aperti dal sole, tra dune dal silenzio abitate. Liberi i sensi abbandono nel concavo azzurro del mare e in battiti eterni tramuto ogni atomo dolce di vita strappato nel tempo al suo scorrere amaro. Ve ne leggo un'altra in cui esprimo, come dire, il desiderio, la speranza che venga, come dire, dalla visione dell'universo, dell'infinito, qualcosa di positivo alla nostra esistenza, qualcosa che
che abbia anche il sapore della spiritualità, però. Eccolo qua. Un'armonia mi prende. Quando il giorno disperde le sue voci e appassito scivola sull'argine, le palpebre chiudendo alle schermaglie che grave il mondo tra le sue porte serra, quiete assaporo dalle intricate trame, dissolve.